Sponsored by Costa Marina Case Vacanze, B&B e ristorante a Peschici Gargano. Info 348 83 29 295 costamarinapeschici.it. Impresa Valassi Fermo e Franco. L'arte di costruire e ristrutturare. www.valassiff.it. Trattoria Cantù dal 1897 all'Iforna 7 di Olginate. trattoriacantù.com. Studio dentistico Caponero Dottor Livio. Sulla bocca di tutti. caponerolivio.it. Treva Home, la tua casa vacanza sul lago di Como. 340 22 45 235 trevahome.it. Al Ferruccio di Seregno va in scena una partita importante per il Seregno, riduce da una settimana a dir poco calda, con le vicissitudini tra il presidente Erba e Ninni Corda e l'eco che hanno avuto durante tutta la settimana anche a livello nazionale, al di fuori dei confini di Seregno. L'eco invece di De Paola, che deve però saltare la panchina per la positività al Covid proprio nell'immediata vigilia della partita, va malgrati all'esordio il suo vice da primo allenatore. L'eco che vuole continuare la striscia positiva dopo il ritorno alla vittoria sul Piacenza nella gestione targata a Luciano De Paola, che ha fatto sì che i blucelesti si potessero riprendere. Calcio di punizione di Giudici dopo 6 minuti ed è già a vantaggio bluceleste. Iocolano lascia l'incombenza al numero 7, che sceglie la soluzione di potenza sul palo lontano, raso terra. La rivediamo, splendido l'interno destro di Luca Giudici. Nulla può Lupu. Seregno che arriva a questa partita con 5 assenze pesanti. Lecco però impatta la partita benissimo, insiste dopo il vantaggio, ancora Giudici dentro il pallone, una prima ribattuta, Borghese non è perfetto, lo è invece Simone Iocolano che realizza il 2-0 dopo 10 minuti. Ancora una volta il Lecco da destra sfonda, come accade tante volte nell'inizio di partita. Bravissimo Luca Giudici, il cambio di gioco su Luca Giudici e poi dentro il pallone Borghese la tocca maldestramente e favorisce l'inserimento di Simone Iocolano, che torna al gol e va a festeggiare sotto lo spicchio ben nutrito di tifosi blucelesti. Tutto comunque 128 tifosi ospiti al Ferruccio. Ancora Lecco dopo 2 minuti, sempre Luca Giudici sulla destra, non lo prendono mai nel primo quarto d'ora. Dentro il pallone Iocolano di petto, la respinta e poi di testa Petrovic per il 3-0 Lecco. Un inizio davvero folgorante della squadra di De Paola con Malgrati in panchina. Dopo 12 minuti la partita è già virtualmente chiusa in ghiacciaia. Maldestramente qui Iocolano come può però crea l'occasione perché va col petto, goffamente sì, ma non poteva fare di meglio e quindi fa sì che possa arrivare sul tapin vincente Petrovic, che finalmente si sblocca in blu celeste. La reazione col calcio di punizione di Cocco, il palo, Pissardo si schianta contro il montante nel tentativo di andare a parare, si farà male ma poi si riprenderà subito. Il tiro dalla lunga distanza e c'è la risposta presente di Pissardo. 68esimo, Iocolano dal calcio d'angolo, splendido il pallone dentro per Petrovic che crossa. Enrici entrato dalla panchina, ci prova 2 volte e poi Zeliak si scopre ancora una volta come è accaduto 7 giorni fa, goleador. Ma bravissimo Petrovic a lavorare questo pallone dopo l'ottimo scambio con Iocolano. Enrici, che è entrato per fare l'esterno di sinistra dalla panchina, va con grande bravura a cercare 2 volte il colpo vincente. Zeliak poi sui pressi della linea di porta segna il 4-0 per il Lecco. Tutti a esultare i giocatori in maglia bianca, strisciata blu-celeste. 85esimo, Seregno che rimane in avanti, qui fallo non viene segnalato e allora può giocare la palla ancora Galeottafiori. Poi dentro il pallone morbido per il colpo di testa di Cortesi, entrato dalla panchina, che va a realizzare il gol. Galeottafiore va a crossare dentro e poi il colpo di testa di Cortesi per il 4-1. Gol che però non può riaprire la partita, manca troppo poco al fischio finale. Lecco ci prova nel finale, Zambataro anticipato da un avversario. Finisce qui perché non ci sarà più nessun'altra chance. Il Lecco batte 4-1 il Seregno e infila la seconda vittoria consecutiva. La cura De Paola sta dando i suoi frutti.